Finalmente, Giacinto. Non è che hai commesso una sciocchezza, vero? Non hai rischiato. Sei andato dal commissario, gli hai parlato. Proteggeranno il bambino, vero? È tutto sistemato, no? Speranza, sì. Calma, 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 per favore. Ti prego, chiedimi le cose una per volta. Dio mio, è che sono successe tante cose. Che adesso, ogni volta che esci da quella porta, me ne resto qui morta di paura, Giacinto. Dici davvero, Speranza? Davvero cosa, Giacinto? Che mi ami a tal punto che non ci sono più ombre né dubbi. Non ho mai avuto dubbi. Dal giorno che ci siamo sposati non li ho mai avuti. Io invece ne ho avuti, Speranza. Perdonami. Ho sofferto. Mi hai fatto soffrire, sì, ma ti perdono. Non te ne ho mai dato la colpa, in realtà. Era per troppo amore. I miei dubbi erano per troppo amore. L'amore non è mai troppo. L'amore c'è o non c'è? Com'è andata? Raccontami tutto. Beh, io poi ti racconto. Più tardi ti racconto. Io e Speranza. Io, amore mio, io ti amo troppo. Ti amo troppo. La nostra stanza. Per quanto tempo, per quante notti, sono stata in questa stanza da sola. Sposata e sola. Ero impazzito. Ma ora è finita. La follia è finita. La vita comincia ora. Il nostro matrimonio inizia oggi, Giacinto. Niente più guerra. Solamente la nostra guerra, la tua e la mia. Noi due uniti col nostro bambino. Ti amo, Speranza, ti amo. Che c'è di più di dire che ti voglio bene? Che c'è di più di dire ti adoro, sei mia. Voglio che tu sia solo mia. Giacinto, Giacinto. Speranza, mia moglie. L'unica donna della mia vita. Giacinto, mio marito. L'uomo che amerò per sempre. Per sempre.